E infatti in questi giorni qualcuno mi aveva scritto il fatto del vulcano, dell'Etna. In effetti stamattina ho trovato questa notizia che ci sarebbe una nuova fase eruttiva sull'Etna con un'intensa attività stromboliana da uno dei lati, diciamo, del cratere, quindi scendono fontane di lava da un lato del vulcano. In effetti fortunatamente la zona non ci sta nulla e quindi non preoccupa, diciamo, non dà preoccupazioni, anche se la sua fase eruttiva non sta impattando, diciamo, a livello, diciamo, dell'aeroporto, quindi non intacca i voli, perlomeno per ora, diciamo. Questa, diciamo, nuova eruzione è iniziata il 14 di luglio, in effetti, non il 19 che è oggi, quindi già sono 5 giorni che è ripreso di nuovo ad eruttare, quindi non è che sta eruttando chissà che, ma scende la lava da uno dei lati del suo cratere, che fortunatamente non è abitativo, quindi non ci sta nessun pericolo di persone, case o altre cose. Quindi continuano ancora queste, diciamo, modeste quantità di materiale incandescente e sbuffi di cenere non tanto, diciamo, giganti, quindi normali. Quindi ragazzi, erano giuste le cose che avevano detto prima, che il vulcano aveva ripreso la sua, diciamo, fase di eruzione, anche se in modo abbastanza tranquillo, ma comunque sta ancora buttando lava, come dico io. Quindi gli scienziati non sono preoccupati perché è bassa intensità e quindi ci sono sì tremori, boati, però dicono che sia nella norma, quindi nulla di preoccupante. Quindi vi auguro una buona giornata. Quindi era vero il fatto del vulcano sull'Etna, perché non mi ricordo chi me l'aveva scritto, uno di voi, che stava eruttando, però come ben sapete ragazzi, le notizie non arrivano mai in tempo reale. Difatti il 14, oggi è 19, dopo 5 giorni l'hanno detto, come sempre si viene a scoprire per puro caso, quindi in effetti io quando faccio un video devo essere sicuro al 100% perché non posso dire, non mi piace dire cose non vere, quindi devo accertarmi che sia vero prima e poi posso fare l'ospezione di video, quindi quando lo vedo al 100% allora posso farlo. Poi per gli altri video, diciamo, tipo Nibiru, cose, queste sono cose, diciamo, fantascienze, fantastiche, complottistiche, come le chiamo io, quindi quello è un altro genere. Però su queste cose, eruzioni, tsunami, terremoti, io devo essere sempre sicuro di quello che dico e non posso dire una bugia su queste cose. Sulle altre cose, sulla religione, sulle altre cose possiamo dire che cosa vogliamo noi perché è il modo di pensare, quindi però su queste cose io come ho sempre detto non ci scherzo mai e faccio il video proprio quando sono sicuro di quello che sto per dire. Non mi piace mettere in allarme le persone, il terremoto, se c'è, se non c'è non c'è, quindi devo essere sicuro. Lo posso fare anche un giorno dopo, diciamo, il video, però so che era vero, diciamo, quindi come sempre questa notizia è vera perché 2 o 3 giorni fa qualcuno me l'aveva detto, però io avevo trovato e girato, non trovavo nulla, quindi non potevo dire prendi e non è vero poi. Quindi ragazzi vi auguro una buona giornata, oggi fa caldo ancora qui, ma è normale, deve andare così. Ciao a tutti, buona giornata, adesso facciamo un bel caffè. Ciao Amelia, ciao a tutti ragazzi.